E a proposito di cover, io allaccio subito Francesca Gollini che invito a guadagnare il proscenio, noi ci mettiamo da quest'altra parte, questa è la parte del salotto, abbiamo suddiviso questo appartamento un po' come un angolo cottura, sai quelle case che vanno di moda adesso, praticamente è tutto un unico appartamento, abbiamo una metratura ristretta, qui parliamo e qui cuciniamo e cantiamo di tanto in tanto. Bene, tu sei anche una cover girl, ovvero canti delle canzoni di altri, microfono, oggi canterò è tutto un attimo, è una canzone famosissima di Anna Oxa, che ammiro tantissimo. Noi ci apprestiamo a sentire Francesca Gollini che ringraziamo per essere venuta con noi insieme a Gianni Seici dell'agenzia G-Show di Rimini, quindi è tutto un attimo, Anna Oxa cantata da Francesca Gollini. Io che scambio l'alba col tramonto e mi sveglio tardi nel motel, sbadiglio sopra un cappuccino e pago il conto al mio destino, è tutto un attimo. Io che figlio non mi conviene, dormo spesso accanto al finestrino, mi trucco il viso più deciso e vivo un tempo più vicino, è tutto un attimo. La mia vita è questa qua, e un'altra dentro non ci sta, questa vita assieme a voi, questo cuore penso che, solo se ci penso, già sento un tempo all'anima, la mia vita assieme, solo noi insieme a voi, solo te. Grazie a tutti.